Se ci porta bene Quattro e cinquanta Oddio se frena No ma bro non prenderà mai Vedi un po cosa fa, vedi un po cosa dite Vox Daniele per il prime Non ci credo Porchi le puttani Porca puttana No No Il burcano Puttana quanto è difficile adesso Perché è difficile Aspetta c'è 125 se devo prendere almeno 250 Il 125 erogico Ah scusami Il burcano Bro Guardo sul 7-3 Prima non ha sbagliato Prima non ha sbagliato il 7-3 Oddio Non tremare Oddio Oddio Fermo Fermo Porciola Dai col 6-50 2-50 Buono Va bene bro va bene Va bene bro che win Buono Mamma mia Buono Buono Ma esci da qua basta Gabriele che devi fare qua Buono Porchi di puttani E c'era che diceva che chi non gioca vince Gabriele E' vero chi non gioca vince bro C'è il cazzo Gabriele Beccato perché se ci dava il 625 bro esplodeva Dio bestia Profit perché stavo facendo live solo con soldi miei zio porco bisogno di farmi un po' di profit così Illudo le persone di perdere soldi per poi Beccare un'altra live su 5 dove faccio il profit e poi vi perdo i soldi per gli altri 5 live così via facendo un circolo vizioso di non perdere mai soldi Giocarmi sempre ai profit fare un sacco di live fare un sacco di soldi e diventare ricco bro Questo significa lavorare con una mente imprenditoriale Intanto è importante cacciare il bonus big Intanto è un sacco di soldi